musica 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 questa persona qui da aiutare no ma un altro spi da pensare musica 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 Poi qualcuno ha deciso di dipingerci sopra. Un vero capolavoro. Una cosa fantastica. I miei affari sono esplosi. No, sbocciati. È davvero magnifico. Se vedi l'artista, ringrazialo per me. Eccola. Puoi farlo di persona. Ehi, signorina, grazie per il suo servizio. No, sbocciare lei. Adesso mi faccio investire. Ah, ma non sento nulla. Vabbè, certo, è sorda. È tutto vattato, che figata. Ah, agitato. Ah, così. Guglialo. Oh, schifo, schifo. Ah, grazie. Ah, grazie. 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 Guglialo. Ok. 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 Grazie. Ok. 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 Ottimo, pure caduta. Il gatto prende in giro pure nei giochi. Ma vuole un pazzetto di Spyder, ma è mancato. Che carino. Beh, basta carezzarlo. Abbiamo un graffito da fare. Io dovevo andare su, comunque. Ah, ho capito. Andiamo qua, cercando che non si spezzi pure questa. Oh. Oh. Top. Ok. Ah, l'ho beccata. Ok. In effetti fa schio E allora evita di farli Sì invece Allora aggitiamo Guarda come si fa Tac Tac Eh Tac Mettiamo un po' di giallo E eccoci qua Passiamo col blu E adesso in su E concludiamo con Il fucsia Opla Voilà Bello no? Ha del talento Grazie a tutti Questa missione è stata piena piena di suoni Di rumori Mi sento le orecchie ovattate Ecco si sono anche innamorate Wow Sei incredibile Lo sai Aspetta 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 Credevo che fossi qui per comprare Dei fiori per loro Chissà se fanno consegne A lui piace l'edio Spero che ai ragazzini piaccia il bouquet Sole d'autunno Questa è un po' di giallo Grazie per la visione!